Sai riprendere? Sì. Ok. Vai. Stop. Allora, da 0, aspetta, 0, da terra, sopra, vai su, fai vedere? No, fai vedere, passalo. Reggo io. Si vede? Ok. Palla medica. Due e mezzo, 20, l'hai preso? 2 e mezzo, 5, corda, fate pure questo. 15 per dopo, 5, 2 e mezzo per dopo. Bilanciere carico a 35. Cristian, metti il timer. Aspetta. Pronto? Battete quei dischi di là. Aspetta. Fate pure questo. 15. Ok. Pronto? Vai. 5, 4, 3, 2, 1, vai. Uno.
Vai. avuto avanti a prima. Prima e vedo al 9. Sì. Va bene. Paranda. Sant'Otto. No, 10, 80, posto. Due volte a settimana, perché io vedo che Dai, ancora, ancora, ancora. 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 Ancora, ancora, ancora una. Ok. O 70. Vai, dai.
25 qui? Sì, ok. Vai Vittorio. Abbiamo l'80. Vai. 7,55. Vai, vai, vai. Sì. Posso tirare? Tre minuti. Vai Vittorio. Vai, vai, vai. Facci convinto che ce l'ha. Più convinto, vai che ce l'ha. Devi farlo tutto. Più convinto che ce l'ha. Stanno rigando. Tieni. Vai, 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 vai. Bravo. Prendi di te. 2 minuti ti mando. Vanno 2 minuti. 3 minuti. Respira. 2 minuti da adesso. Vittorio, sono i tuoi, Spingi ste spalle in alto quando stai sotto. Incastra. Quando sali, non sali avanti. C'ho l'inizio. Sali sopra. Vai su. Verticale. Verticale, no, non andare avanti. Caschi perché andando avanti però perdi dietro. Sali su, spingilo su, fatelo bene, non sono tanto non sono tanto, dai. 1,20. Vai, 1 minuto. Va Vittorio. Vai, vai, vai! Respira, respira. Vai, 50 secondi, vai. C'è ancora tempo. Vai. Calma, ce l'avevi. 40 secondi. Sali sul dritto. Verticale, verso il soffitto. 30 secondi. Dritto. Vai, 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 vai! Vai! Vieni a prestare. Vai. Aspetta, ma non Vai, no. Allora. Aspetta, 10 secondi. 6. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok. 2 e mezzo. 2 e mezzo. 2 e mezzo, ok. 5. 5, 15. 15. Piacere. 5. Vieni qua. Prendi il bilanciere. PR così a 2 e mezzo.
in mezzo, 5, 15, Ok. 5. bilanciere 20. Ok. 5 bilanciere. Sì, sì. Ok. Ok, a posto. Posso stoppare? C'era un ragazzo che